Esiste un luogo bagnato da acque e dalla temperatura mite e con spiagge infinite. Logi Travel ti porta sulla costa di Barcellona, una destinazione che offre oltre 100 km di costa ricchi di esperienze per una vacanza perfetta. Una calamita per i viaggiatori di ogni epoca, che con la loro impronta l'hanno trasformata in una delle culture più ricche del Mediterraneo. Sitges, Villanova e la Geltroux, Canet de Mar. Visita i suoi meravigliosi villaggi e immergiti nelle sue divertenti feste. Un territorio con un patrimonio modernista unico, in perfetto contrasto con la natura più selvaggia. Una terra che sa di vino e in cui ogni dettaglio diventa importante. Lasciati abbracciare dalla costa di Barcellona. Fuggi con Logi Travel al miglior prezzo. Logi Travel, il tuo specialista per le vacanze.